Prima! Scrizione! Via via via! Oddio che partenza! Che partenza signori! Ne ho presi due! Ne ho presi due subito! Ma Chira col Ferrari, seriamente? Sì, sì! Ne ho due a destra, eccolo! Domenico! No, chi è questo? Chi è? Axor! Ah no, era Carmine! Perché mi tamponava? Oddio, l'ho visto volare! L'ho visto volare! Ma perché mi tamponava? Non mi fa passare! Guarda la merda! Eh, perché dovrebbe? Oddio Axor! Oddio Axor! Oddio! Sto spingendo Emilio! Che pelo! Guarda Valerio che ha tirato dritto con Raffaele! Guarda lì, madonna! Madonna! Te lo giuro, l'ha buttato fuori! Si è infilato dove non poteva infilarsi con la Mercedes che non frena! No, no, però non puoi rimetterti in pista così! Ma allora, madonna! Non puoi, non puoi! Guarda che devo dire che devo portare l'acceleratore 15 volte sul rettirino! Se no li spingo tutti! Ma non hai capito che cosa ha fatto Andrea, madonna! Ma guarda! Chira si è girato! C'è Valerio Primo! Cosa stiamo dicendo? Eh beh, è bravo Valerio, dai! No, Raffaele che... Ma come fai a non frenare con la Evo? Raffaele! Non ha frenato e ha fatto la curva! Esatto, fighe! L'ho fatta io col Mercedes, come è possibile? Allora, Valerio, Domenico ed Emilio! Io dietro ho attaccato... E Carmine si ferma i box! E Carmine ci crede, l'hanno fatto fare un volo di 15 metri! Fighe! Non so chi l'ha centrato, ma l'ho visto volare davvero per anni! Io devo stare tranquillo in curva e poi sul rettilineo... La sfida è con Axor, qui dietro! Io ho Emilio davanti! Io devo tenere la quarta, se no brucio il motore, cioè mi dispiace! No, io tanto dovrò fare... E' bello, sai qual'è? E' che io sono qua, ma dopo devo fare la sosta! E non tutti la faranno, e quindi ce l'ho nel culo tantissimo! Carmine è solo l'ha fatta, credo! Comperrebbe dare la paletta, cercare di dare più spazio possibile a tutti e poi fare la sosta, per forza! Sono obbligato, non ce la faccio con la benzina! Non frena! Quanti litri ti ha messo? 66, massimo! Ma non ce la fa! Ma finchè ce la fai, dai! Qua ci metto più di 3 litri a giro! Madonna! Ho già 60 litri adesso! E' impossibile, non posso finirla! Ho 60 litri adesso! Cazzo, manco due giri, ho finito! No, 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 no! Sì, sì, l'ho tenuto! Perfetto! Respira con calma! Guarda Valerio che stacca tutti! Fa niente, tanto dovrà fare la sosta anche lui! Ok, qui tengo la quarta, allora! Io la sbagliavo sempre! E' già la seconda che mi rischio in frenata! Sana bestia! Andrea si è già ritirato o è box? Non lo so! Ah boh! E' lì! Fermo! Sì, è fermo! Magari ha centrato lui, Carmine! Eh, no, sta facendo la sosta! Eh, allora ha centrato Carmine e si sta sistemando! No, no, ha centrato me, altro che ha centrato! Ah, ottimo, vedi? Eh, vabbè! No, ti prego, da doppiato no, no, ti prego! Io non lo sorpasso, non mi interessa! Sì, Emilio! Ciao! Fa un po' di rally con l'Evo! Beh, fatta per quello, più o meno! Curbone veloce, bello largo! No, pazzo! Ha preso il muretto! No, no, l'ha tenuta! Ha rallentato un botto e l'ha tenuta! Però è andato largo! Ah! Sull'erba! Uh, Raph! Raph, attenzione! La sfida di nuovo! Raph, Schirrell! Cazzo! Non è vero! Niente sfida, Raph, Schirrell! Si è addobbato! Eh? Si è addobbato! Un pochino! Ma guarda che sembra! Ecco, l'ho detto! Raph, di nuovo, lungo! Dai, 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 dai! Sto derapando sta gara! La Mercedes si derapata! Ma io ti faccio un drift montage con sto replay! Eh, minchia! Che fighe! La gara di campionato! Ma che cazzo! Tokyo Drift! Io spero che Valerio si sia programmato la sua stay box perché sennò sono cazzo suoi! A parte che io sono stato stronzo perché ho messo carburante e ho fatto il pieno, zio Bono! Perché cazzo devo seguire Raph, vabbè! No, devo rallentare, ma serio! Comunque Valerio c'è un secondo di penalità! Eh, minchia! Perché? Eh, probabilmente quando è andato fuori con Raph! Penso! Minchia, ma Kira quanto cazzo fa quella cazzo di Ferrari? Oh, ma è devastante! Va più di me! Guarda che la Ferrari va forte! Cioè io non l'ho provata, ma secondo me non è spinta! Ma sul dritto, sul dritto gli do merda! Ah! Il problema è che l'avrà settata bene! No! 127 gradi ancora! No, non è vero, Dan! Ma il radiatore? L'ho aperto al 78%! Ah, vabbè! Rallenta! Non ho lasciato io lo spazio qua! Sì, vabbè, ma devo combattere con la benzina che non ce la fa! Il radiatore che mi frigge il motore! Che cazzo è sta macchina! Tatana! Oddio sacco! Ma come fa a farlo senza frenare quella curva? Bello che nessuno dei due cambiava marcia! Auto in rapido avvicinamento? Già ci stiamo doppiando? Figa! Non spero di no! Ma scusa, tu a che posizione sei? Sono settimo! E dove sei? Prima curva! Ma no, minchia, siamo al tornante! Che cazzo vuol dire? Madonna, ci siamo fatto tutto il mezzo giro affiancati, bellissimi! No, no, merda! Accelera, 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 accelera! Che cazzo è slitta! Che cazzo devo frenare questa macchina, zio buono! Più 4 secondi, Valerio! Minchia! Ma lui taglia tantissimo! Ma se ti dice rallenta, rallenta! Sei primo! E 15 km! Cioè, c'hai 2 secondi e mezzo su un secondo! A parte che sta perdendo un bomb! Che prima aveva... Madonna, che cosa ho fatto! Il drift? Il Tokyo Drift mi fa una pippa proprio! Eh, guarda, che facciamo il montage! Sì, sì! Ma io sono serio! Tu non hai idea, ho fatto due salvataggi al terzo giro che facevo... Guardalo, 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 guardalo! Eh, l'ho detto! Ahia, scusa! L'ho detto! Dentro nel muro! L'ho murata! L'ho murata! Ho buttato un paletto, credo! L'ho murato la macchina! Ripto il paletto! Non ho più potenza! Eh? Eh, vado lungo, vado lungo! No, dai, non è vero! Tu sei dietro di me? Io? No, ma va! Sì, schire, c'è sto! Oh, sei quinto! Ma cosa? Eh, ti ho detto che l'ho murata! L'ho murata la macchina! Ah, l'hai murata in quel senso! 25 di danno davanti, 22 al motore! Che cazzo! Che cazzo! L'ho demolita! C'è un volante start perché ho spaccato una sospensione! Che cazzo, puttana! No, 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 no! Tenila, tenila! Oddio! Adesso mi faccio due conti! L'ho tenuta! Dai, riprendiamo cara! Raff, Raff! Dove, doveva riprendere! Mi faccio due conti! Rientro al momento giusto! Così faccio benzina! Eh, ancora? Però 47... Eh, ma cazzo! 47 litri! Ne ho già fatti fuori 20 quasi! L'abbiamo fatto? Un cazzo di gara! Un quarto di gara! E' una madonna! Soltana questa! Ok, 20 litri, un quarto di gara! 80 litri mi servono! Ne ho 66! Quando ne ho una trentina rientro! Benza! E riesco sperando di essere in una posizione decente! Guarda te! C'è Emilio che mi da merda! Guarda! Con la EVU! Santi Dio! Che roba brutta! E' niente! Ciao! L'ho parcheggiata! No! Sì, all'ultima curva l'ho parcheggiata! E tira giù sta marcia! Dai, dai, dai! Eh, lo perdo! Lo perdo, Raff! È troppo veloce! Catraia, è una peggio dell'altra! E' anche Emilio, però! E' bello carico, stasera! E' buona questa! Buona, buona, buona! Dai! Dai che lo ripreso tutto qua! Quanto suonava brutta sta frase! Però non importa! Eh, niente, Emilio! No, no, no! Dai, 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 dai! Non è vero! Mamma mia, che brutto qui! No, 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 no! Non è vero, Emilio! Non è vero! Uff! Per evitare lui, mi sono addombato! Eh, Raffaele, mi sono... Ehi, ciao, karma! Occhio! No, Tommy, dai! Tu non hai capito! Tu non hai capito, davvero! Adesso, guarda, ci divertiamo io e te! Già te lo dico, eh! Ti avviso! Guarda, Emilio non ce la fa più a te nella dritta! Eh, Emilio no! No, non ce la fa più a te nella dritta! Per evitare la dritta! Per evitare la dritta! Non ce la fa più a te nella dritta! Eeeeee! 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 La saponetta con le ruote! Eeeeee! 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 Guardra in un'altra ora! Eeeeee! Vabbè! Direi che posso andarmi a parcheggiare serenamente! Ho il motore al 3%! Che rientrato! Bio! Far benzini! Eeeeee! Ma magari gli avranno dato a drive-thru! No, no, è fermo! Ah! È ripartito adesso! Ah, dai! Dai che forse gli sto davanti! E' terzo! Eh, lo so, lo so! Siamo qui noi! Eh, no, no, no! Ci sta davanti! Raph, forse... Eh, no, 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 no! Sì, Raph, sì! Eh, no! Anch'io, anch'io! Anch'io! Dai, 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 dai! Guarda che si mette in mezzo! Ah, bravo, bravo, bio, bravo, bio! Dai, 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 che ho ripreso Raph! Io ti giuro, su due minuti tu sono i box! Mamma mia, mamma mia! Di nuovo battaglia per il podio con Raph, di nuovo! Ma siamo metà gara! Eh, quello è il problema! Il drift! Vai, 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 vai! Quando mai ripassi sono ancora qua! Ci passa, bio, eh! In rettilineo! Eh, figa! Con la Mercedes! È l'unica cosa che sa fare la Mercedes! È vero! Sono anche uscito male da qui! Guardalo, guardalo, guardalo! Assurdo! Madonna! Ma che motore ha! Ma come cazzo fa a fare sta curva, Raph, così veloce? Guarda, si tirano fuori! Si tirano fuori! Mamma mia! Che bio! No! Oddio! Oddio! Cosa ho tenuto! Oddio! Cosa ho tenuto! Porca troia! Porca troia! Mi ha addobbato! Mi ha addobbato! Gara finita! Sto scendo io dai box adesso! Gara finita! Ultimo con 5 minuti di ritardo dal primo! 10 secondi! Gara finita! Anche Raph si è ritirato! Cioè, si è fermato i box! Cosa è che avete fatto? Eh, lui è andato un attimo largo in uscita! Ha preso l'erba, si è girato, io l'ho centrato, siamo finiti sul muro! Ottimo! Io ho 40 di danno alle sospensioni di sinistra! Dai! Io devo fare ancora un giro prima di sdoppiare! Dai! Dai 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 dai! Sono partito! Sono uscito! Sono partito! Sono partito! Sono partito! E devo sdoppiarmi sul secondo, seriamente! Mi ha doppiato Piero! Assurdo! È quarto! È quarto Piero! Mamma mia che gara! Che gara per lui! È bello che anche se mi sdoppio non ci combino un cazzo! Io so! Ha fatto... Yeah! Facciamo subito il lungo rally! Rally? Con le sospensioni indurite si fa... Si va a fare rally, signori! Oh, posso riprendere Carmine Dai, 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 dai Prendi troppo presto, Piero Fammi passare, ti prego Ti prego, ti prego Ah, ci sono anch'io qua Tu sei qua Eh, sì, vabbè Mi ripara la macchina Mi dicono il tuo motore si surriscalda Ma che cazzo mi hai riparato? Cos'è tutto sto fumo? Sono io, figa Devo ancora rallentare, ma perché? Ma perché? Da dietro Ho preso l'erba Ho preso l'erba in frenata, vabbè L'ho tenuta, non so perché, non so come Boh, che liscio Oh, oddio, oddio, oddio Dai, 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 che sono vicino No, deve rallentare Carmine, che peccato Così, però non mi va Dai, dai Devo fare il giro veloce Piero, spostati Piero, spostati No Carmine si rilancia Bravissimo Vai, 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 vai Mi piace così Eh, laghi, laghi Non ti fento Non ti fento Non ti fento, Drake Oh, cazzo Parola Zombie Dimmi Eh, son tornato Oddio, si buttano fuori Cosa succede qua davanti Oh, battaglia 3 Per la quinta posizione Linee passa due skirer Attenzione Mette dentro la quinta No Valerio c'è il drive-thru Si prende la quinta posizione, signori Si se la prende Vai Oh, è ok noi della tria ci siamo rovinati ci siamo scontrati a vicenda allora Carmine tu sei un pazzo ma che pazzo? l'ultimo di due giri quando mi hai sorpassato? non so perchè mi sono scesi i programmi a 30 fps e giocavo a roda cazzi non riuscivo a non so dove buttare ma mi è piaciuto tantissimo quella chicane che abbiamo fatto in tre hai visto? madonna ciao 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 ciao